Buonasera e benvenuti da Filippo Alongi, dal centro comunale al campo sportivo comunale Concadori Monreale. Benvenuti all'11ª giornata di Allievi Elite Under 17. Oggi scendono in campo CUS Palermo contro Enna, la prima in classifica, la prima della classe del CUS di Mister Adeola contro l'Enna al primo confronto. Dopo questa riforma di questa stagione, l'includere varie squadre anche differenti rispetto alla stagione passata nel girone A del gruppo Elite Under 17, partita cominciata da circa un minuto, forti piogge che causano ritardo e quindi si può giocare. Primo pallone per il CUS che si riversa in avanti subito sulle sprinte del ragazzo in maglia numero 11 Madonia. Punta, vuole andare in mezzo, cerca guida. Il CUS viene da un filotto di vittorie incredibile, fermato soltanto dalla caduta esterna pesante contro l'Atletica. Per il resto poi tutte vittorie, anche con ampie distanze, reduci dall'ultima vinta per 4-1 contro la Panormus. Il Cusinadeo ancora resta in vetta alla classifica dopo 11 giornate a caccia intanto di chiudere anche da campione d'inverno. E giro palla e gestione, ricordo chiaramente due tempi da 45 minuti, siamo dentro ufficialmente il nostro weekend sulle TV La Voce del Campo, sempre più ricco di appuntamenti. Abbiamo cominciato ieri pomeriggio, termineremo martedì, ma diamo spazio al campo, diamo voce al campo. Brusca vuole giocare, la palla è per Guida, il velo, buona l'idea, ottima, andare a cercare Puccio, poi Brusca prova da fuori e palla ribattuta, è spazzata via. Rimessa laterale Cus Palermo. Il gioco al limite, non arriva però a ricevere qui il Cus, si infila bene ad Asare per il recupero palla ritornando dalla sua difesa. Il palleggio del Cus ancora, solo possesso Cus Palermo in questi primi due, mentre Lenna ancora attende. Ricordo per chi non l'avesse ancora riconosciuto, Cus Palermo in maglia bianca, Enna in maglia verde a strisce gialle. Ripeto, sono Filippo Alongi, vi terrò compagnia per questi 90 minuti di questi livelli 17. Ma giù Brusca non c'è fallo, non c'è contatto falloso, secondo il direttore gara che lascia proseguire il gioco. Asare ancora si infila forte dell'aiuto di Cottone, reduce anche lui oltre questo gruppo under 17, reduce anche dal primo posto in classifica col suo under 16 di cui è capitano. Guida, cerca di strappare un calcio d'angolo, non riesce, sarà rinvio dal fondo, rinvio dal portiere. Rinvio al fondo Enna, che lancia lungo verso Asare, palla ribattuta, ora lotta per il possesso. Puccio va in pressione spallina mentre Madonia lancia sulla corsa di Puccio, contenuto, un ottimo intervento difensivo da parte di Polifrone, che non difende del tutto perché Madonia la ritrova mettendola dentro. Palla un po' morbida, profonda, rinvio al fondo, rinvio al portiere che sarà per Lenna dalle parti di Velardita. Rinvio al fondo. Lancio lungo Velardita alla ricerca della metà campo opposto dove risponde bene in testa Cottone. Assare ancora a chiudere, a schermare, altra buona chiusura Andro Fasare che fa ripartire così i suoi. Guida, difende, spalla alla porta, la sponda è servita verso l'11. Madonia, pronta a puntare e si accentra, salta l'uomo. Madonia non da Puccio, ma da Gallì che apre tutto, prende Ampiezza, in avanti Brusca, solita giocata a Cruz Palermo, questa volta però sulla palla che taglia tutto nell'area di rigore, non arriva nessuno a lanciarsi sulla palla e calcio d'angolo per il Cus, calcio d'angolo Cus Palermo, prima occasione dalla bandierina, prima chance da palla inattiva. Noi come al solito su queste occasioni entriamo dentro l'area di rigore per guardarci appieno ciò che accade nella zona calda del match. Occhio al lancio sul secondo, palla un po' lunga, forse il vento ha cambiato un po' la traiettoria. Maltempo qui a Monreale, forti piogge nei 11 minuti precedenti.
con la speranza che resti questo clima ottimale per permettere una partita che la classifica presenta come importante. 2 sul portatore ma difende bene, palla al 7 chiamato a gestire, andare in avanti, Cottone chiude di testa, ora occhio sui lati opposti a noi, Brusca riconquista, ritornando dietro, ritornando la Polizzi, si affida alla gestione bassa dalle parti del portiere il Cus Palermo. Poi sono un po' incerta, arriva comunque a ricevere Madonia, la tiene in campo e punta, gliela strappa il 7, gliela strappa Spallina, gioca in avanti, lo scarico, trova un numero in qualche modo, la palla passa ora. Un po' di confusione, un po' di frenesia. In avanti si affaccia Lenna. Randolph sarà ancora a confermare i suoi primi minuti di gara fin qui in maniera perfetta in fase di interdizione, attesa nel schermare l'avanzata. Bene qui il palleggio, perfetto nel mantenere Licata su una situazione non semplice in mezzo al traffico di maglie bianche. Papa verticalizza su un controllo difficile del suo numero 10, non poteva tenerla di gloria con alle spalle Federico Scoma. E palla che ritorna nuovamente tra le braccia di Polizie. Lancia lungo Polizie. Non va a sinistra, deviazione di Papa, ribatte via e sarà rimessa tra le cusse. Occhio qui, va in avanti Lenna. Calcio munizione Cus Palermo. Calcio munizione Cus. Scoma gioca corto. Cottone cambia tutto, palla un po' difficile arrivare lì, arriva Brusca che lotta contro Papa, alla meglio Maurizio Brusca che ora cerca di esaltarsi, mette la palla dentro, calcio a Puccio di prima conclusione, ci ha provato Puccio, l'idea ci stava, forse arriva un po' con il passo lungo, cioè non gli permette di andare preciso verso la porta difesa da Velardita, sarà rinvio dal fondo per Lenna che ritorna così in possesso per i suoi in maglia gialla strisce verdi. Lancio in avanti, buona la sponda ma c'è Scoma attento sull'anticipo, si sgancia a sinistra di Franco con gambe e possibilità di andare in mezzo da Brusca e poi Gallì, verticalizzando per Guida, vede Puccio libero a rimorchio, forse perde l'attimo ma calcia sul secondo palo colpito da Guida, primo squillo Cus Palermo, si porta in avanti Valerio Guida, prende il destro forte sul secondo palo, conclusione che termina però, si stampa sul palo di destra. Non trova il gol Guida, si resta ancora sullo 0-0 prima per la chiara occasione al gol della partita per il Cus Palermo. Mi sta dando carica il suo attaccante, è contento della chance creata dai suoi, è in partita il Cus, Lenna però scende in campo compatto, si presenta un'ottima gara in questi primi 10. Anche 6 punti in classifica risultano 10 di differenza. Però chiaramente tanto equilibrio fin qui, occhio quella spinta, in difficoltà Cottone, palla a Lenna, va dentro a cercare un tocco di prima, ha provato Canfora ad andare al volo, situazione un po' incerta per Lenna, arrivano forse un po' lunghi sulle giocate, non riesce ad arrivare pulito Canfora, su una palla ricevuta da Salvi, entro l'area di rigore. Sarà rinvio dal fondo Cus Palermo. Rinvio al portiere Cus. Super primi 10 minuti. Grande avvio di gara, divertenti, di alta intensità, come si presentava anche questa partita prima dell'inizio della vigilia. Ora occhio alle avanzate perché Brusca porta palla e va in avanti. Guida non viene trovato, arriva un'ottima chiusura da parte di Diana. È rimesso laterale per il Cus Palermo, lungo e lato opposti alle nostre inquadrature. Ricordo, partita iniziata da circa un minuto e 30 dopo prima la partenza della diretta. Siamo quasi al 10°, lasciamo giocare finché non riprenderà il direttore di gara. E ora Papa ribatte in avanti, la palla è lunga sulla spinta di Salvi, può bloccare, ritrovare la sua Polizzi. Flavia Altezza, Cottone, Polizzi, occhio qui, rischia fase di impostazione,
Asare porta l'errore, altezza imperfetto, funziona la pressione alta dell'Enna. Ora Asare ancora contro l'avversario sui lati, ottimo lavoro a chiudere Spallina. Randolph Asare si riconferma super in partita in questi primi 10. Di Gloria serve l'appoggio dietro, Galli riconquista il pallone, suona la carica in avanti con Brusca a sinistra e guida sulla profondità. Brusca arriva veloce come un treno mentre Papa attende. Brusca raddoppiata e quindi necessario tornare da Galli, che finta sterza, va giù in aria, palla lontana, c'è contatto ma non c'è fallo secondo l'arbitro. Prosegue il gioco, prosegue la manovra offensiva del CUS Palermo. Randolph Asare segue altezza, lo serve, lui controlla col destro e calcia. Larga il tiro, buona l'idea, non riesce a rendere al massimo, sarà rinvia al fondo, rinvia al portiere per Lenna. Mentre leggendo ciò che accade durante i risultati live di questa giornata, vediamo il Carina avanti per 2-1 contro il Bagheria e l'Atena sopra di un gol su Ribera. Per il resto 0-0 qui a Monreale tra CUS e Enna e tra Catania e Vis Palermo. Rimessa tra le CUS. Altezza Puccio. Altezza torna dietro, palla difficile su due maglie strisciate lì. Ora Polizzi prova a uscirla, Di Franco si abbassa e viene a ricevere mentre Galli entra dentro il campo e Asare la richiede ma forse sembra essere chiusa quel passaggio. Infatti disponibile Brusca mentre no, disponibile Di Franco mentre Brusca sale. Sale Lenna. Giocando sugli esterni, qui vicino alle nostre possessioni. Ora prova già a prendere il pallino del gioco portandosi in avanti su un controllo non trovato, però questa volta da Rivera la meglio Di Franco che può partire con la palla tra i piedi. Di Franco gioca verso Galli, palla a Puccio, chiuso, schermato, l'ultimo tocco di Spallina, termina via larga, una rimessa laterale per il CUS. Si gioca sulle fasce, Di Franco prova ad andare in aria, palla tolta, ribattuta, risulta buona per una lettura dell'Enna cercando una ripartenza. Puccio a Sara, l'aggredire il portatore, questa è la forza del gruppo del CUS Palermo in due, quando il lavoro poteva rendere più difficile la giocata su un singolo, è arrivato un raddoppio di Puccio che da giocatore prettamente offensivo va a dare una mano a Randolph Asare. Il recupero è comodo per il CUS Palermo. Papa apre a destra, rimessa laterale per il CUS. Manca da 3 partite la vittoria per l'Enna. Oggi chiaramente la trasferta forse più difficile in questo momento del girone, però si sa in queste condizioni, quando si arriva contro la squadra da battere, che indubbiamente al momento, dopo 11 giornate, il CUS Palermo prima in classifica, potrebbe arrivare un'ottima prestazione, un'ottima prova d'orgoglio col CUS che è chiamato ancora a mantenere i posti alti. Quindi ancora, dopo quasi un quarto d'ora, resta ancora tutto in bilico, tutto in dubbio su questa partita. 0-0, la partita si è presentata equilibrata al massimo. Fin qui però, prima vera chiara occasione a gol, passata dai piedi di guida per il CUS con un palo pieno colpito, scheggiato. Non venerdì abbattuto ormai. Rimessa laterale CUS Palermo. Rimessa laterale CUS. Si prova a giocare sulle fasce, altezza sull'uomo che si lancia sul pallone. Intervento a chiudere, a schermare di Spallina. Sarà rimessa laterale per il CUS Palermo. Mentre noto con piacere siamo circa 35 spettatori collegati alla live. Mando un grande saluto a tutti i sostenitori delle TV che sempre ci seguono da casa, invitando a partecipare attivamente a questa live. Occhio qui, Galli calcia, largo il tiro di Galli, ci ha provato Ricky Galli. Questa volta va a largo di poco sul palo, rinvio al fondo, rinvio dal portiere per Lenna. Dopo un altro tiro verso la porta, tentato dal CUS, al quarto d'ora. Mentre dicevo, invito a tutti i spettatori collegati da casa a sostenere questa live, lasciando un mi piace, anche iscrivervi al canale, commentando, creando magari
punto di ritrovo in questa diretta. Io leggo sempre tutti i commenti, mi piace interagire con chi segue da casa. No, occhio Cottone che perde una brutta palla, rientra il 9, mette a sedere Cottone per segnare il gol che vale lo 0-1 dell'Enna. Salvi, il gol che vale lo 0-1. Rischio troppo grande corso dalla difesa del Cus e Salvi non si fa trovare impreparata. 0-1 ha segnato l'Enna a tu per tu con Polizzi, non sbaglia, freddissimo nel strappare il pallone, mette a sedere l'avversario, la sblocca l'Enna, la sblocca la squadra in trasferta, gol di Salvi 0-1 dopo un quarto d'ora. Cus Palermo 0, Enna 1, si è preso un rischio più grande di lui qui Cottone. E sul terreno, sul manto di gioco bagnato, è difficile trovare questi recuperi, questi cambi di direzione rapidi, scivola, va giù, tutto libero per Salvi, tu per tu con Polizzi, che da lì poteva far poco. Gran lavoro di Salvi, gran lavoro dell'Enne, 0-1. Occhio ora, la partita cambia verso, prende una piega differente, Asare non se la trova qui, Scoma ora rischia di scoprirsi troppo, con un po' di frenesia il Cus deve essere bravo a mantenere la lucidità mentale che più lo contraddistingue. Puccio chiuso, l'ultimo tocco di Papa, rimessa al laterale per il Cus Palermo. Salutiamo il signor Canfora che saluta nei commenti, salutiamo ancora tutti i spettatori da casa. Una 0 Enna, dopo un quarto d'ora l'ha sbloccata la squadra in trasferta col suo numero 9. Opportunista vero in area di rigore, sfruttando una leggerezza superflua del Cus Palermo. Gallì, Di Franco Gallì, chiamata alla gestione, lo fa nel migliore dei modi, con tranquillità, lucidità, poi sull'ultimo tocco va corto per Guida, il recupero è servito per la squadra in maglia gialla strisce verdi. Guida comanda la pressione, altezza, scivola, recupero altissimo del Cus, ha voglia di riportarlo in parità. Randolph Asare, Puccio non si infila, chiusura secca dell'Enna che poi lancia via. Scoma non può tenerla Gallì, forse sembra essere di sì, lascia proseguire l'arbitro. Gioca l'Enna, sale Salvi, palla al 7, Spallina vuole andare a sinistra ancora, si pattina sul campo, si gioca per il vantaggio ora, fallo sull'11 e quindi uscita lungo i lati dell'Enna, provando a disorientare così Cottone. Palla che arriva, troppo profondo, troppo sul portiere, rinvio al fondo, rinvio al portiere dalle parti di Polizzi, mentre resta ancora giù Francesco Canfora. Mistradella mantiene la calma nei suoi, forse non è iniziata come sperava, come l'ha preparata. Su questo gol nato, non disimpegno errato, sarà rinvio al fondo per il Cus. Grazie tanto Nicola per il commento scritto, grazie tanto. Ci impegniamo a mantenere una qualità e degli standard elevati per le nostre live. Sono contento che vengano apprezzati. Palla lungo la sinistra, Brusca gioca dentro verso il 10, Puccio non riesce a portare controllo lungo, ne approfitta il difensore avversario. Ora palla scortata da Scoma e Cottone per tornare da Polizzi che può bloccare con le mani liberando una palla verso Scoma che ha gamba per andare. Federico Scoma, Gallì orienta verso la profondità giocando da Brusca e qui viene trattenuto, messo giù. Corretta la scelta dell'arbitro, forse non si è vista su questo palo che c'è di mezzo, ve lo racconto io dove arriva l'inquadratura. Trattenuta su Brusca che va giù e calcio iniziale per il Cus Palermo. Resta ancora giù Brusca, occhio, sembrava essere un intervento da poco, ma intanto resta ancora giù dolorante alla gamba. Però da qui non vediamo. Richiesto intervento allo staff medico, è quello che entra in campo il preparatore atletico Davide Dalia. Braccio destro, spalla di Mistradevole in questo cammino fin qui fortunato, in queste prime 11, però mancano 70 alla fine. Il Cus è sotto di 1. Gol trovato da Salvi. E calcio menzione il Cus Palermo momentaneamente in 10. Visto l'uscita di Brusca. Palla in aria, occhio alla deviazione. Arriva una presa sicura di Velardita che ha preso i lati.
cercando una giocata in avanti. La palla è lunga sulla corsa di Salvi, parte in posizione regolare. Polizia attende perché la palla è lunga. Rinvio dal fondo per il Cus Palermo. Ancora Salvi, è in partita Lenna, è in partita. E lo dimostra con Salvi, lucidissimo. Anche in questa dinamica, purtroppo la palla è lunga per lui. Ma è sceso in campo compatto per far figura contro la prima della classe. Spinge in mezzo al campo Di Franco. Coscoma che si apre, Di Franco che entra quasi da mezzala. Quasi un terzino alla Klopp. Sul ruolo ritagliato da mister Adeola. Di Franco, Scoma. Dietro c'è Cottone, però forse è pericolosa quella giocata. Infatti quello qui Di Franco entra ancora sempre più dentro il campo. Gallì Randor Fasare sullo scarico e l'apertura lungo i lati. Madonia vede che si sovrappone lungo linea altezza. Fallo, Madonia cerca il contatto, lo trova bravo nel prendersi questo calcio piazzato. E occhio che da lì può arrivare una buona palla interessante verso l'area di rigore. Calcio di punizione Cus Palermo. Andrà a battere Randor Fasare. Due in barriera richiesti da Velardita. Cercando l'area di rigore, nessun impatto, resta lì Gallì. Manda alta, ma c'è fuori gioco. Fuori gioco dentro l'area del Cus. Gallì calcia in porta, Asare mette una buona palla. Il Cus non riesce a metterlo in rete. Si resta ancora solo 0-1 quando siamo alla metà di questo primo tempo di gioco. Di questa 11ª giornata di Eleve Elite Under 17 Girone A. Occhio alle spinte. Polizia esce e la blocca. Polizia forse deve ricorrere al lancio lungo qui. Infatti è quello che sembra servire, invece no, gioca corto, senza paura. Scoma deve servire la palla forte per Asare e riesce a ricevere e girarsi. Asare a sinistra per Di Franco. Lungolina sale brusco, non può essere servita ancora, ma viene Ricky Gallì incontro. Gallì. In mezzo per Puccio, gioca dietro Asare. Tutta a destra disponibile altezza. Palla sui lati, altezza. Traversone in mezzo, il secondo palo, gran palla, grande idea sul colpo di testa di Puccio. Dove trova l'intervento, salva il risultato di Velardita, allunga la mano su Puccio. Occasione Cus Palermo. Occasione Cus Palermo. Altezza mette in mezzo. Puccio prova a schiacciare in rete, trovando però davanti a sé la manona di Velardita. Calcio d'angolo in mezzo, ancora Velardita. Asare dal limite. Un primo rimbalzo, poi difficoltà nel gestire, forse ha perso tempo qui, vuole rimediare. Messo giù, serie di contatti da ambo le parti. Alla meglio così Salvi, ancora il migliore in campo fin qui dell'Enna, a lottare su ogni pallone. Deviazione bianca rimessa da Tralenna. Giocata lungolina, Salvi questa volta non gestisce, la palla è buona per il Cus che vuole ripartire, la vorrebbe guida sulla profondità, non è della stessa opinione altezza ancora, che invita alla calma. Asare altezza. Gallì mette il corpo davanti, anticipato ma senza colpire il pallone. Fallo commesso da Daniele Rivera, calcio di punizione per il Cus Palermo. Rivera commette fallo, lo fa su Gallì, che è bravo nel completare l'anticipo. Calcio di punizione Cus. Altezza. Deve venire un incontro. Il prescelto è Asare che sbaglia le misure per andare da Gallì. La deviazione bianca non arriva. Madonia strappa questa rimessa alla traglia avversaria. Flavio Altezza. Se la perde qui. Palla per Salvi, che deve però fare attenzione in mezzo a tre maglie bianche. Salvi cambia tutto, sventaglia sulla destra. Di Franco ribatte, la palla resta ancora viva per Lenna. Rivera in mezzo al campo dall'8, controllo a rientrare di Licata.
Licata ancora sui lati, arriva forte Puccio, il recupero del Cus cercando di aggrapparsi a guida, anticipato da dietro Cristian Puccio, a destra Madonia, intensità altissima in mezzo al campo, 25esimo, l'N sopra di 1 sul gol di Salvi, mentre si gioca un ritmo veramente alto, chiaramente da top di categoria, come viene confermato. Cottone all'indietro, Scoma allontana, rimessa laterale Enna, rimessa con le mani per Lenna. Polifrone, Lungolina vuole il compagno, anticipo di Franco, ora Gallisa la perde, la tiene ancora il 10, De Gloria in mezzo, Salvi, raddoppiato, circondato da maglie bianche, lo strappo di Madonia per Puccio, la guida, lascia lì sull'inserimento, come gioca il Cus, fallo su Madonia, arriva il fallo e il giallo, primo cartellino della partita, rivolto verso il giocatore mai numero 4, Daniele Rivera. E calcio di punizione per il Cus Palermo, e chiaramente, come da regolamento, si deve, in caso di cartellino, si gioca dopo il fischio del direttore di gara. Giallo, primo della partita, rivolto verso Rivera. Arriva il primo cartellino di questa gara. Primo tirato fuori dal direttore di gara, il signor Giuseppe Laporta, della sezione di Palermo, rivolto verso Lenna, verso il 4, Rivera. Calcio di punizione Cus Palermo. Andrà a battere Scoma, che va forte verso l'aria, tocca Cottone, qui può arrivare, è preso sicura di Velardita, lancio in avanti, altezza di Franco, lascia scorrere, la palla è buona per Polizzi su una presa. Polizzi va lungo, Guida può arrivare, ci crede Valerio Guida, infatti si gira, Guida vede salire a destra come un treno Flavio Altezza, servito con la palla sul destro, traversone in mezzo un po' lungo, può elaborare Brusca, deve farlo ma non riesce, non arriva a tenerla Maurizio Brusca, rinvio dal fondo per Lenna, 28esimo, 0-1 sul gol trovato da Salvi. Prova uscita dal basso, lo fa col capitano Guccio. Deviazione di Salvi, arriva buona solo per Scoma. Galli prova l'anticipo, Rivera arriva prima. Ora chiamato all'impostazione, supera il primo, il secondo, ma la palla è lunga, toccato per ultimo proprio Rivera. Rimessa laterale per il Cus. Rimessa laterale Cus. Cambia tutto Altezza, coinvolgendo pure Brusca, che si è visto meno in questi ultimi minuti. Brusca deve accelerare, ha bisogno dei suoi strappi il Cus. Con Lenna che dietro è veramente compatto, è difficile da scalfire. Portano giù di Franco, l'arbitro chiama un fallo, calcio di punizione. Calcio di punizione Cus Palermo. Dovrà battere Brusca davanti alla panchina dell'Enna. Brusca vuole andare in aria, presa sicura del portiere Velardita, riesce a bloccare, a farla sua alla mezz'ora di gara quando manca un quarto d'ora alla fine del periodo regolamentare.
Entrare in campo qui Brusca non arriva, l'ultimo tocco è stato bianco, rimessa la Tralenna. Galli, Puccio, guida, prova a scappare via, non riesce ancora però, guida, arriva l'aiuto pure di Asare, recupero resta ancora per il Cusse, che gioca in avanti, palla ribattuta, schermata in avanti, Polizzi lascia rimbalzare fuori, invece non la blocca con un rischio, vuole tenerla ancora, Polizzi. Rieccoci. Asare. Non passa in mezzo a due. Poi la Salvi. Spalle alla porta. Prova a accomodarla dietro. Ancora non riesce. Va un po' lungo però per Lotto. Va un po' lungo per Licata. Arriva meglio Madoni e poi Ricchi e Galli. Galli. A destra sale Puccio. In avanti il Cus. Puccio lungo per Madonia. Manca qualche ingranaggio del Cus. Non riescono ad arrivare lucidi sotto porta ancora. Ha complicato un po' il gol subito in un periodo di gara di parecchia forma nel Cus Palermo. Recupera Lenna e rinvio al fondo. Salvi. Gioca bene, spalla alla porta fin qui il 9 migliore in campo. Puccio mette il corpo in maniera però troppo fogace. Rude l'intervento di Puccio. C'è fallo commesso dal 10. Calcio di punizione per Lenna. Ha commesso fallo Puccio. Fallo su Licata. Si rialza ora. Il calcio di punizione sarà per Lenna. Pronto a battere Spallina. Batterà Spallina il 7. La scuola in trasferta, il 7 di mister Colaianni. Lancio verso l'aria, Asare ribatte di testa. Brusca serve l'anticipo, palla che resta ancora però lì contesa. Asare si infila, Salvi insegue e manda via poi Di Franco. Guida, prova a passare Guida, alla meglio qui, continua a correre sui lati, Valero Guida con gamba, triplicato però, può far poco in mezzo a tante maglie verdi e gialle. L'ultimo tocco di Guida, rimessa la Tralenna. Rimessa laterale per Lenna. Palla all'otto. Chiuso da Puccio. Sarà rimessa laterale in favore dell'Enna. Giocata a lungolinea. Galli. Asare non arriva. Cerca Salvi Lenna ora. Lasciando la palla dietro, provando una botta. Schermata da Sare. Sale ancora Lenna. E lo fa a lunghe lati di sinistra. Alla ricerca delle 7. Spallina voleva lo strappo. Madonia lo porta fuori. L'ultimo tocco è stato di Madonia. E quindi l'arbitro non rinvia dal fondo. L'ultimo tocco è stato di Spallina. Ho letto male io una comunicazione dell'arbitro. Quindi rinvio al fondo che sarà per il Cus Palermo che gioca dentro l'area di rigore. Di Franco ancora dentro il campo in fase di impostazione, in fase di possesso. Galli sale con tanto spazio lasciato e quindi ne approfitta. Galli ancora. Brusca. Gioca e vuole puntare Maurizio Brusca. Si accentra, gioca da Puccio, controlla, va alla guida, spara alla porta. Valero Guida vuole il tiro, ancora non passa però questa palla. Quindi Brusca continua a rielaborare, lavorare questo pallone il Cusse con altezza. Che promettendo palla deviata, sporcata la Guida che arriva in area di rigore, legge la deviazione e la mette in porta, segna il Cus, segna Valerio Guida, il gol che vale l'1-1, è andato un passo dal gol all'inizio della partita, ora riesce a servirsi di questo cross di altezza, deviato, che aggiusta forse la traiettoria per Valerio Guida, che come un rappace d'aria arriva e la mette in porta, 1-1 Cus Palermo, 1-1 al 35esimo, ritorna tutto in parità, ritorna tutto per come è iniziato, dallo stato di pareggio, 1-1 il risultato. Che torniamo. Cus Palermo 1,
1, cambia il risultato, ha pareggiato Bomber Valerio Guida. Cottone contro Salvi, è un duello maschio tra i due. Guida ora, occhio a Valerio Guida, palla sui lati, palla verso Papa, che manda fuori, il Cus sale e prende intensità in mezzo al campo. Palla in mezzo, Madoni non arriva. Anticipo Enna, rimesso laterale Cus Palermo, che ora vola addirittura a rimontarla prima dell'intervallo. Asare non riesce a cambiare lato, resta lì il Cus, Cottone scoma, c'è Polizzi disponibile, non se ne priva il Cus Palermo. Lancia Polizzi, Gallì anticipato, Assare prima di Gloria, ma la meglio così Spallina che gioca ancora in mezzo, alla ricerca del suo numero 10 di Gloria, trovando però ancora Assare che lo segue su ogni palla, ma qui la perde, se la perde sull'uscita. Randolph Assare ancora, altro gran lavoro, Brusca vorrebbe inseguire. Possesso conteso, si lotta per la palla che sembra essere ristabilita tra i piedi e Leno, occhio qui l'uscita tra Madonia e Spallina, l'arbitro ferma il gioco per assegnare un calcio di punizione per Lenna, è giallo per Mattia Madonia, questa è la prima indicazione dell'arbitro, il secondo giallo arriva, il primo è per Rivera, il secondo è per Mattia Madonia. Ha ammonito Rivera nell'N, ha ammonito Madonia nel Cus, un giallo per parte dopo 36 minuti, 1-1 sul risultato. Fischia l'arbitro. Cus Palermo 1 e N1. Fin qui la decidono i due numeri 9. Guida e Sali, palla persa ora. Guida, c'è Puccio accanto. Porta palla a Valerio Guida che va ancora. Serve Puccio, palla corta ma resta lì un po' timida. La giocata di Guida non andrà a servire Cristian Puccio, ma lei non la tiene in campo, buona solo per il Cus. Madonia la esce. Con padronanza e confidenza sul pallone. Cottone lascia dietro, la palla è per Polizzi che si prende anche la briga di un'impostazione con stile, palla al piede, Scoma manda sull'esterno, non vuole rischiare il Cus, Lenna va in avanti, è rimessa laterale, Lenna calcio. Gioca dentro l'aria, Scoma in anticipo su Salvi, preparato una botta al volo che termina però alta, altissima, delicata, sarà rinvio al fondo, c'ha provato delicata. Lancio in avanti, palla lunga, risulta buona solo per il 2 Federico Papa. Va in avanti Lenna ora, provando a giocare sui lati, palla per Rivera che si accentra ora, Rivera vuole Salvi, questa volta Cottone lo contiene con le braccia larghe, portandolo giù. Lancio in avanti, deviazione vagante, Licata cambia sui lati, c'è l'anticipo di Brusca su Rivera, non so dal 32 si continua a giocare, lascia per seguire il signor Laporta della sezione di Palermo, il disegnato speciale per questa partita. Salvi non calcia, prova a servire la corsa a destra, Salvi protegge, Assare non si infila ma Gallì completa il disimpegno, recupero palla di Ricky Gallì, Puccio a sinistra Brusca, si risistema il Cus Palermo prendendo ampiezza su entrambi i lati, Guida spalla alla porta, non si gira ancora ma la tiene, Guida, fermato al momento del tiro Maurizio Brusca ora, Gallì, avanzata continua del Cus quando mancano 5 o poco meno alla fine
di questo primo tempo regolamentare, mentre spazza Lenna, allontanando il pericolo, rimessa laterale Cus alla ricerca del gol della rimonta prima dell'intervallo. Galli. Brusca. Dietro c'è Galli. La tiene troppo forse. C'è Follo su di lui, si gioca per il vantaggio. Scoma Cottone. Gira palla in mezzo al campo il Cus. Forse un po' forzato nell'andare da Madonia qui. Se la perde Flavio Altezza che viene aggredito da Spallina. Lenna riconquista. Palla per Salvi lunga. E Scoma sul piede un po' mollo. Calcio Lenna. Salva Polizzi. Ha salvato Polizzi. Ancora a confermarsi una garanzia in porta Polizzi, a salvare quasi un gol fatto. Ci ha messo la manona Peppe Polizzi e calcio d'angolo per Lenna. Calcio d'angolo Enna, ora chiama i suoi, richiama il reparto Polizzi. E quanto è importante avere un portiere del genere, che porti punti in casa Cus. Ed eviti gol. Calcio d'angolo per Lenna. Dopo l'intervento monumentale dell'estremo difensore di Mister Adeola. Occhio alle soluzioni in aria. Fin qui più strutturate sul secondo palo. Si va dritto sul portiere, Polizzi smanaccia. Non allontana del tutto il Cus, resta ancora lì. In un altro calcio d'angolo, ma dalla banderina di destra, come indica il signor Laporta. Calcio d'angolo Enna. La seconda consecutiva. Dall'altro lato però questa volta. Mentre invece per voi non lasciateci all'intervallo, farò partire un sondaggio, sono curioso di sapere i vostri pronostici su questa partita, quindi all'intervallo partirà un breve sondaggio che durerà fino all'inizio del secondo tempo, in cui mi direte la vostra per il pronostico su questa gara. Altro calcio d'angolo, ancora dalla bandiera di destra, prova a spingere Lenna a restare dentro l'area di rigore avversaria. Cross in mezzo, allontana via Cottone. Vuole mantenere lì Lenna. Ma la perde, quindi corre Madonia. Con l'avversario che spinge, va giù, si continua a giocare, non c'è fallo. Guida porta palla e punta. Valerio Guida. Serie di finte, doppio passo, vuole un tiro ribattuto. La vuole prendere Spallina, ma c'è terra Madonia. Occhio qui, perché il gioco prosegue. L'arbitro non interrompe. Salvi. Contro Altezza, duelli 3-2. Salvi porta palla, Madonia resta ancora a terra. Da Brusca che mantiene il gioco. Polizzi manda ora fuori. Manda ora fuori Polizzi, ma Madonia si è già rialzato. Rimessa dalla Lenna, per Lenna che riconsegna il pallone agli avversari. E lo fa, sbagliando appositamente la rimessa laterale. Occhio alle uscite complicate. Rimessa da Tralenna. Guida, arriva Valerio Guida. A sinistra Brusca lo va a servire con lucidità. Brusca. Spinge per lui. Maurizio Brusca vuole andare sul fondo, palla un po' lunga, vuole lavorare ancora, ma si ritaglia un calcio d'angolo. Occhio che quando parte Brusca riesce a mettere in difficoltà. Soluzione a sinistra, corta sul calcio d'angolo. Galli punta, va sul fondo Ricky Galli. Arriva la presa sicura da parte del portiere Venardita, riesce a bloccare a farla sua. Teso il lancio, colpito Scoma, recupera Cottone che allontana. Non vuole rischiare. Cottone in anticipo ancora. Via Angelo Cottone, la manda fuori. Rimessa laterale, no, non c'è più tempo, può passare così, senza recupero, finisce il primo tempo, Cus Palermo 1, Enna 1 ha segnato uno di recupero, ha segnato un minuto di recupero qui, come ho detto, è iniziato un minuto circa più tardi.
Cus Palermo 1, N1, decidono i 9, decidono Salvi e Guida in questo primo tempo ad altissima intensità giocate in campo. Io mi silenzio una quindicina di minuti, ma nei commenti farò partire un sondaggio. Sono curioso di sapere i vostri pronostici di qui al fine della gara. Quindi restate connessi sulla live, ci sentiamo tra poco.
Pronti per riprendere 1-1, il risultato dopo i primi 45, gol di Salvi, gol di guida, la sblocca Lenna per poi pareggiarli il Cus Palermo. Riprendiamo da dove ci eravamo lasciati qualche minuto fa, sull'1-1 tra Cus Palermo e Enna. Col Cus che al momento, in attesa del risultato dell'Athletic, mantiene il primo in classifica, ma sono necessari i 3 punti oggi. L'Enna non vince da 3 partite consecutive, viene da una sconfitta contro il Calcio Catania. Oggi ha voglia di mettersi in mostra contro la prima in classifica del girone. Brusca, Puccio, calcio da fuori, il tiro è alto. Alto il tiro di Cristian Puccio. Mentre all'intervallo vi ho mandato nei commenti un sondaggio sul vostro pronostico. Fin qui 50 e 50. Non si sbilancia. Diciamo il voto. Nei commenti potete ancora trovare la sezione sondaggio per farmi sapere i vostri pronostici. Sono curioso di sapere il tutto. Fin qui 4 voti, 2 sulla vittoria del Cus e 2 sulla vittoria dell'Enna. Ritorna in gioco l'Enna. Ricordo soltanto 2 ammoniti a primo tempo, uno per parte, uno il 4 Rivera dell'Enna e l'altro è Mattia Madonina del Cus. Gestione palla al 4, eccolo qui Rivera, provando ad andare lungo linea sulla spinta di Canfora, che prova a passare, Scoma, fin qui trova una partita attenta, primo tempo senza sbavature, a differenza di Cottone, che è il suo compagno di reparto, che se l'è persa sull'unica macchia sul primo tempo, in quella palla persa, una posizione difficile, costare il gol. Poi per il resto, partita di altissima attenzione dell'intero gruppo difensivo del Cus, ma anche dell'Enna, che scende in campo veramente in maniera sorprendente. Rimessa lungolinea, c'è fallo commesso però su Spallina e calcio di punizione per l'Enna. Calcio di punizione Enna calcio. Lancio lungo in area, gran palla, Polizzi deve uscire. Travolgendo l'attaccante dal repertorio della portiere, da manuale, qui Polizzi esce dritto sul pallone. Gioco fermo però. L'arbitro ha qualcosa da dire all'assistente. Poi in attacco e calcio punizione per il Cus. Occhio alle uscite. Gestione Puccio vuole giocare da guida, autore del gol del pareggio. Il più vicino anche in zona offensiva a trovare i gol. Ne ha trovato uno, ha colpito un palo. Tu per tu col portiere è in partita, vuole la guida, ma come lo è anche Salvi, l'altro giocatore dall'altra parte. Scoma allontana, mantiene dentro Di Franco, ci atterra Salvi, dolorante su una botta subita, almeno questo per come accusa, reclama l'attaccante dell'Enna. Gioca il Cus e non si ferma. Di Franco. Chiusura, invita a mettere la palla fuori per verificare le condizioni dell'attaccante. Ora gioco fermo, ma Salvi si è rialzato. Rimessa laterale Cus. Rimessa laterale Cus, poi vediamo cosa farà il Cus. Continua a giocare, nonostante l'abbia messa fuori l'Enna. Di Franco vuole andare in mezzo, deviazione, spazza via l'Enna. Scoma, Puccio, Galli. Gioca da Puccio ancora. Prova a spingere giocando nelle zone limitrofe all'area il Cus. Sarà persa una palla un po' lunga. Ora occhio a Di Franco. Ancora Galli. Altro recupero palla. Gran lavoro del centrocampo del Cus fin qui. Però ora occhio a tornare dietro sulla ripartenza perché l'Enna va in contropiede. Non trovando però Salvi. Soltanto la chiusura di Flavio Altezza. L'autore dell'assist sul gol di Valerio Guida. E ritorna dietro. Altezza Sare. Ancora Flavio Altezza. Gioca a pochi tocchi il Cus. 2 tocchi e vai. L'ultima direzione di Spallina. Rimessa laterale Cus. Rimessa laterale Cus Palermo. Assare. In mezzo per Galli.
Gallì, Morbio dentro, palla per Guida, non arriva a toccare ma deve allungare la mano Velardita, deve toglierla dalla porta su una palla velenosa servita da Gallì dentro l'area di rigore, da Guida che non è arrivato, ma Velardita ha dovuto togliere dalla porta, calcio d'angolo Cus Palermo, al 50° del secondo tempo, al quinto quindi la ripresa. Calcio d'angolo Cus dalla bandiera di destra. Palla dentro, toglie la palla Lenna, ma resta ancora lì al limite. Su un controllo trovato la Puccia, arriva più irruento sul pallone. Galli, Scoma, vuole tornare in aria, presa sicura di Velardita. Occhio alla corsa. Palla per Salvi, in buca dentro. Doveva chiudere, puntuale Angelo Cottone, mentre si lanciava verso la porta Francesco Canfora. È rimessa laterale per Lenna. Rimessa laterale Lenna. Che gioca dentro. A Sara per le braccia, chiamato a confermare un grande primo tempo condotto a Rando Fasare. E ricordo Sara, unico sotto età di questo 11 titolare del Cus. Si gioca in avanti, Cottone al contrasto, Salvi si cerca l'11, alla meglio forse il Cus, ma non c'è fallo. Recupera Lenna, Salvi dal limite, allarga tutta per la sinistra verso Spallina, palla lunga, vuole tenere la Spallina. Rimessa laterale Cus Palermo. Rimessa laterale Cus. Mentre c'è cambio nell'Enna. Cambio per la squadra in trasferta. Vediamo chi lascerà e chi prenderà il posto in campo. Mentre si prepara a entrare in maglia numero 14. Federico Almasai. Lascia invece il campo Francesco Canfora. Dentro il Masai. Fuori Canfora. Questo è il primo cambio della partita. Ed è in casa Enna. Mentre c'è rimessa laterale Cus. Fuori l'11, dentro il 14. Nell'Enna calcio. Scoma Galli. Spinge, palla, va in avanti. Dove non c'è nessuno, però soltanto una comoda chiusura di Velardita. Recupero Enna. Su un avvio un po' confusionario in questo secondo tempo. Galli mette giù. Puccio. Serve la palla verso altezza. Che sale con gamba. Puccio, calcio da fuori. Velardita riesce a ribattere, a mandarla via Velardita. Ora gioca e palleggia Lenna, lo fa bene, a pochi tocchi in mezzo al campo, sulla palla servita ralicata verso i lati. Non arriva. E la sai, si riprenderà il gioco da Di Franco. Comodo sull'appoggio da Brusca. Puccio ha spazio per girarsi, non lo fa. Serve lo scarico, il tocco di ritorno da Brusca. Guida, spalle alla porta ancora, 2 tocchi e gioca il Cus Palermo. Altezza. Apre a destra, Madonia, palla un po' corta per Cottone che va dentro l'area, da Galli che non può arrivare, Velardita che blocca mantenendo la palla in gioco, mantenendola tra le mani e tra i piedi dei suoi. Rivera, vuole Salvi, non arriva qui, mentre possiamo già analizzare il primo cambio della panchina dell'Enna, possiamo già analizzare il primo cambio di mister Colajanni. Fa uscire un esterno d'attacco come Canfora per dare spazio in campo al Masai, che fin qui si presenta da quasi un trequartista, una seconda punta, sotto comunque Salvi. Un giocatore più offensivo per strutturare il gioco, più nel centro dell'offensività che sulle ampiezze. Deve difendere Madonia, poche soluzioni sono lo scarico che non viene servito. Altezza scivola, vuole rallentare l'avanzata, ora 2 contro 2. Scoma va in anticipo, rimessa laterale mentre sembra essere pronto all'ingresso in campo Marco Pupella per dare intensità e palleggio in mezzo al campo al Cus. C'è cambio. Brusca andrà a destra,
Gallì andrà a ricoprire il ruolo di Maurizio Brusca, d'esterno alto a sinistra dell'attacco, mentre esce Madonia per entrare Pupella. E questo è una chiave tattica interessante, perché toglie Gallì, di Stadella toglie Gallì da mezzo al campo, fin qui determinato in fase di recupero, in fase di riaggressione al possesso e anche travolgente nella spinta offensiva, fin qui tra i migliori in campo, mettendolo sulla sinistra d'attaccante vero, d'esterno d'attacco, preferendo quindi Marco Pupella in mezzo da playmaker, e quindi vuole qualità e tecnica in mezzo al campo. Questo è il cambio di mister Adeola. Rinvio dal fondo Enna. Rinvio al portiere Enna, gioca corto, lancio lungo oltre la metà campo, sulla testa di Di Franco. Gallì difende per mettere il corpo, la tiene in campo a vuoto, occhio, c'è poca pressione nell'Enna e quindi può giocare tranquillamente. Sono uscita palla al piede alla ricerca di Licata, palla a 10, gioca comunque da Salvi mentre sale il Masai. Salvi, 11° del secondo tempo, stesso risultato del primo. Brusca si lotta, c'è il palo di mezzo, non si vede, ve lo racconto io. Tocca per ultimo Maurizio Brusca, rimessa la Tralenna. Ritorniamo a gioco fermo, rimessa laterale per il Cus, è così. Si ritorna dietro, regalo per Len che ritorna ancora a possesso. Papa, superando Pupella, palla in mezzo, si gira benissimo, qui Rivera, gran giocata nel 4, si gira con qualità, poi colpisce il suo compagno, si lotta ancora per il pallone e sarà rimessa laterale per il Cus. Passa bene Puccio, si infila lui, Cristian Puccio resiste, Puccio per Guida, ancora in aria il Cus, Guida, tanta confusione, ma ora passa Brusca che vuole calciare. Riesce a fare la sua velardita su un tiro leggermente debole di Brusca. Troppa confusione in area, fa fatica il Cus a mantenere lucidità nelle zone calde del match. Qui placcaggio di Cottone su Salvi, fallo commesso Angelo Cottone ai danni del 9 dell'Enna. Calcio di punizione per l'Enna calcio. L'Enna calcio. Per un fallo commesso da Cottone su Salvi. Sembrava la barriera al Cus, c'è un giallo per Puccio. Ha ammonito Cristian Puccio per aver tentato qualche barriera, giallo per Puccio. Un po' di difficoltà nel battere questo calcio piazzato. Giro per Puccio, come vi ho detto. Fischia l'arbitro ora. Pronto ad andare in porta, conclusione che termina però larghissima di Polifrone. Non potrà impensierire così Polizzi, che è stesso protagonista di un grandissimo intervento, salva il risultato al primo tempo, con la negare il nuovo svantaggio per i suoi, mantenendo ancora tutto solo 1-1. La paura delle 4. Welly 3-2, ancora si lotta per il pallone, cercando la palla da Gallini. Entra dentro il campo, un po' di
un po' di problemi. Ora! Da fuori non riesce a bloccare. Vi chiedo nei commenti come mi state sentendo dal punto di vista dell'audio. Potete aiutarmi. Ora si gioca Salvi. Palla El Masai ora imbucando, cercando l'imbucata per Salvi. Palla troppo lunga, regalo per il Cus. Polizzi, primo quarto d'ora del secondo tempo che va. Manca mezz'ora alla fine, questo secondo tempo più spento rispetto al primo. Poche occasioni nette da gol. Orocchio Polizzi che lancia, Guida ci crede. Guida contenuta però dall'intera difesa sull'attaccante del Cus. Va a mandarla via Federico Papa, calcio d'angolo per il Cus Palermo. Calcio d'angolo Cus. C'è cambio però. Prima del calcio d'angolo c'è bisogno di Motisi, vuole quantità dentro l'area di rigore. Già a partire da questo calcio d'angolo fuori Flavio Altezza, dentro Sebi Motisi nel Cus, che va già a piazzarsi dentro l'area di rigore per provare a insidiare su questa palla metteva in aria. Va a battere Puccio, Misadeo cambia, l'autore dell'assist sul gol di Guida. Fuori Altezza, poteva essere una gran partita, come già ci abbiamo ben abituato in queste prime 11 giornate. Un'ora di gioco per lui, ora l'ultima mezz'ora aspetta Motisi. Palla dentro da Guida! Valerio Guida ancora! Si prende la squadra! Portandolo in vantaggio Guida, un altro colpo di testa per un altro gol che vale la rimonta, segnato Guida, 2-1 Cus Palermo con tanto di dedica, segna Guida, segna il Bomber a trascinare la squadra verso la vittoria. Cus Palermo 2, Enna Calcio 1, completa la rimonta con la doppia firma di Bomber Guida. 2-1 Cus Palermo. Puccio la mette dritta sulla testa di Guida, che da lì non fa complimenti, la mette alle spalle di Velardina. 2-1 Cus. 2-1 Cus Palermo. Risultato ribaltato col Cus che ora torna. Va in vantaggio per la prima volta perché era solo sotto, ma torna anche con più tranquillità in vetta alla classifica, parlando di una classifica live chiaramente, in attesa dei risultati del club. Anzi, andiamo a dare un'occhiata a ciò che accade nel girone. Giro palla Cus. Atletico momentaneamente solo 0-0. Galli messo giù, l'ultimo tocco è suo, rimesso tra Lenna. Mentre sto aggiornando io presento su tutto campo il risultato oggi la doppietta di Guida e il gol di Salvi. Galli cercando Guida non lo trova, si ritorna da Velardita. Messa da Tralenna. Occhio, ancora si gioca lì, su quel lato, su una rimessa per la formazione ospite. Soluzione lungolinea, va a toccare ancora Brusca, c'è un'altra rimessa laterale che sarà battuta ancora da Polifrone. Lungherati di sinistra. Un'altra volta Brusca, Puccio Guida. Prova ad inserirsi Cristian Puccio mentre parla l'altro cambio, forse sta per entrare, manda là. Puccio, arriva da tre quarti, a sinistra la Galli. Col destro controlla, si accentra Galli. Il destro non parte, serve Puccio. Serie di giocate, doppio passo, passa con la giocata e serve così Nando Fasare. Che calcio da fuori colpendo l'avversario, non arriva in porta questa palla. Ora occhio al contropiede ricercato dall'Enna. Salvi un'altra volta. Due maglie su di lui, Motisi prova a chiudere la giocata, lo costringe allo scarico. Mentre la tiene però la squadra in trasferta alla ricerca dell'occasione per riportarla sulla parità. Polifrone. Palla 10 ora, Licata di prima, non si intende con El Masai. Non riesce a rendere Lenna qui, rinvio, anzi si ritorna dalle parti di Polizzi che la mantiene e può bloccare prima dell'arrivo di Salvi. Scoma, palla per Di Franco ora,
Travolto, entrato in scivolata ma sulla palla. Si è fatto male forse sulla caduta di Franco mentre gioca il Cus. Galli. Messo giù, trattenuto da Spallina. Fallo e calcio munizione. Fallo un po' ingenuo concesso questo da Spallina. Calcio munizione che sarà per il Cus Palermo. C'è cambio nel Cus. Fuori Puccio, dentro Mandalà, mentre cambio anche nell'Enna Calcio. Fuori Di Gloria, dentro in maglia numero 15, Federico Piazza. Escono entrambi i numeri 10 delle due formazioni. Puccio e Di Gloria, dentro Mandalà e Di Piazza, rispettivamente per Cus ed Enna. Fischia il signor Laporta. Scoma dentro per Guida che colpisce ma non trova lo specchio. L'ultimo tocco è stato della squadra ospite. Ultimo tocco in calcio d'angolo che sarà battuto da Brusco dopo l'uscita dal campo di Puccio. Mentre dal sondaggio... Aspetta, ne parliamo dopo perché Guida colpisce ancora di testa mandando l'alta di poco. Dicevo dal sondaggio inviato nei commenti all'intervallo a prevalenza con un 45% la vittoria del Cus, 44% il 2 dell'Enna, mentre l'X, il pareggio, soltanto l'11%. Questi sono i voti quindi che favorita il Cus, forse anche dopo il risultato favorevole ora dai vostri voti sul sondaggio mandato. Pupella, si è visto poco del suo ingresso in campo. Marco Pupella portato giù, non gira qui. E quindi ora il Masai. Atteso la Mandala, palla che resta ancora vagante. Licata tiene il pallone e scarica dietro. Palla 2. Ancora in calcio. E il Masai. Palla fuori misura, non è riuscito ancora a entrare bene in partita il Masai. Sarà rimessa laterale del Cus Palermo quando ci avviciniamo agli ultimi 20. 23 al 90esimo. Pupella cerca di alzare i giri del pallone, ora il Cus. Guida, ha colto fuori tempo, la fa volare via Nicolas Guccio, capitano dell'Enna Calcio. Anche Polizzi, però lui la manda nella circonvallazione, rimessa laterale per l'Enna. La dovete finire però, La dovete finire, Rimessa laterale Enna. Non si cerca l'attaccante, non riescono a ripartenza sulla spinta di Mandala, la prima cavalcata della sua partita. Galli va a sinistra, Galli ancora prova ad andare sui lati. Galli, forse c'è una deviazione, l'arbitro conferma, però un rinvio dal fondo. Senza deviazione questo cross di Galli, rinvio al portiere, come la comunicazione del signor Laporta. Cottone rimedia in maniera drastica ma regolare sulla palla. Un giocatore che resta giù. Si gioca ancora. Tocca Pupella per ultimo, rimessa da Enna, gioco fermo, c'è un ragazzo a terra. Licata a terra momentaneamente, può alzarsi ora. Sembra essere Spallina, non è Spallina il 7. Spallina, licata e poi il numero 8 inquadrato. Si riprende ora, rimessa tale per l'Enna quindi. Si rialza Spallina dopo il contrasto con Cottone. Occhio qui, guida in pressione. Velardita
La va a strappare Gallì, c'è Guida dentro. Ricky Gallì per chiudere la gara, calcia lui sul primo palo però, sulla chiusura di Velardita. Forse sulla sua richiesta andare da Guida sarebbe stato difficile. Calcio alla ricerca del primo, non trovando lo spiraglio, il buco sul primo palo. Calcio d'angolo per il Cus quando siamo al 70°. Calcio d'angolo Cus Palermo. Andrà a battere Ricky Gallì con il destro a rientrare. Va dentro Gallì sul secondo, sulla testa di Motissi. Questa volta arriva la presa sicura di Velardita. Però occhio a questi fattori pericolosi, pericolosissimi ragazzi del Cus sulle palle inattive. Hanno trovato proprio 2 gol in queste dinamiche. No, un gol, comunque sempre un gol di testa. Il primo di Guida. Licata contro Gallì, si prende un rischio di troppo, poi la trattenuta di Gallì rallenta, si gioca per il vantaggio perché Lenna resta in possesso. Lancio del capitano alla ricerca dei lati, forse una sbracciata sul volto ed è questo il giudizio dell'arbitro. Mandalà apre le braccia su Spallina, sul volto di Spallina. L'arbitro ferma il gioco ed è calcio di punizione, Lenna calcio. Senza respiro, Daniele! Senza respiro! Bravo Ricky! Continua così, Rica! Licata destro da fuori, Polizzi va in presa sicura e mette giù. La può bloccare un'altra volta ancora. Lancio in avanti. Guida prova a lottare in tutta la difesa dell'Enna. Guida ancora, Guida! Occhio qui messo giù. C'è fallo al portiere. Sappiamo quanto sia tutelato il ruolo del portiere nel gioco del calcio. Qui dal regolamento commette fallo lui, ma si fa male sulla caduta, viene travolto veramente. Sta giù dolorante per terra Valerio Guida. Autore dei 2 gol del Cus. Arriva pure Davide Dalia, verificare le condizioni del suo bomber. Si rialza Guida. Mentre già Adeola pronti 2 cambi. Vedremo quando sarà il loro momento. Giocata corta. Di testa ribatte Mandalà. Brusca non trovato. Lancia via Lenna. Però troppo lungo. Del Mazzai che non arriva. Secondo Polizzi. Può bloccare. Andare a servire Scoma tutto largo. Sull'altro lato di gioco. Palla al 3 di Franco. Riceve ed entra ancora sulla ricerca di Gallì. Palla all'8 Ricky Gallì. Provando una giocata, vorrebbe un numero che non riesce. Pupella difende la rimessa laterale che è in favore del Cus ancora. Rimessa laterale Cus. 16. Non manca poco più di un quarto d'ora alla fine. 16 minuti al termine. Mister Cottone richiede i cambi. Il dirigente Cottone richiede i cambi, dottor Cottone. Si gioca ancora. Palla al 20 Pupella. Gallì ritorna, lancia dentro, Guida la prende un'altra volta, ma questa è alta. Ancora Guida. Perfetto sui duelli aerei fin qui in questa partita. Cambi sia per l'Enna che per il Cus. Preparano ingressi in campo del 17 Antonio Giunta e Di Balzano nel Cus Palermo. Quindi fuori un difensore, fuori Andrea Diana, dentro Giunta
E prepara anche il cambio di Balzano, mi sta al posto di chi? Fuori Gallì, dentro Balzano, sembra essere questo il cambio. Quindi ristabilisce forse proprietà al ruolo. Gallì termina la sua partita, la sua ottima gara. Andrà un attaccante di ruolo, larga a sinistra come Balzano, forse più abituato a ricoprire quella dinamica. Rientra il 2, deve però fare i conti con Guida che subisce una bracciata al volto e gioca per il vantaggio. Mentre ci atterra pure un altro giocatore bianco e verde, giallo e verde. Palla da Balzana, prima palla della sua gara. 2 giocatori a terra intanto sono Guida e Papa. L'arbitro ferma il gioco ora. Sbracciata di Papa sul volto di Guida. Un quarto d'ora alla fine, che sono ingressi in campo dello staff medico di entrambe le panchine. Papa protesta col signor Laporta. Voleva un fallo a suo favore, ma l'arbitro ha fischiato un fallo a favore di Guida su una sbracciata impropria giudicata dal signor Laporta. Resta ancora giovane Guida, e chiaramente può anche giocare col cronometro. Tredici. Più recupero. Ancora giù Valerio Guida, mentre la porta sollecita magari la ripresa a far uscire dal campo l'attaccante delle Curse. Forse un po' di sangue cade dal naso. Fuori Papa e fuori Guida al momento. Rimessa tra le Curse. 10 contro 10 momentaneamente. Difende la palla per il 18. Poi in avanti Mandala che punta. Mandala entra in aria. Destro, la sotterra in mezzo, Guida. Questa volta fallisce. Il sigillo sulla partita. Arriva forse ancora un po' stordito dalla botta subita qualche secondo fa. L'ha mandata alta Valerio Guida. La partita resta ancora viva sul 2-1 Cusse. Al 78esimo quando mancano 12 al 90. Più recupero. Vuole uscire Lena che ha fatto fatica dopo il gol trovato. Chiaramente davanti una corazzata come quella del Cus Palermo. Difficile trovare spazio. Ora occhio alla spinta. Alla ricerca dell'appena entrato ma il numero 15 Piazza. Che va giù ora. Sullo scontro con Polizzi. Rinvia al fondo Cus Palermo. Rinvia al portiere Cus Palermo. C'è ancora Piazza giù, si riprende ora. Va in avanti Di Franco. A cercare Guida. Qui non riesce a prenderla. Ora esce Lenna. Lo fa palla al piede. Palla a Rivera. La vola Spallina. Palla un po' arretrata. Occhio qui, c'è qualche scintilla da Balzano che ignora. L'avversario resta in partita. Tutto in favore del Cus. Mentre c'è un altro cambio. Dentro pure D'Autilia. Al 79esimo. 11 per lui. Più recupero. Forse fuori Brusca, fate così. Fuori Maurizio Brusca, dentro Gabriel D'Autilia nel Cus Palermo. Devo rettificare dentro Martorana. Dentro Martorana e fuori Brusca, errore mio, rettifichiamo il cambio. Ho fatto confusione. Restiamo collegati per questi ultimi 11. Balzano contenuto alle spalle, la rimessa laterale per il Cus Palermo.
Di Franco, spallina sull'anticipo, Asare di testa, non arriva a prendere la pupella mentre gioca Lenna. Salvi, il migliore in campo fin qui dell'Enna, a provare a andare ancora qualche speranza ai suoi, perché i minuti sono 10 alla fine, ma la palla qui arriva Guida, che va solo mentre si lancia pure Balzano. Guida, vede Balzano, Guida dentro, Balzano chiamato a chiuderla, non arriva. Il Cus non riesce a chiuderla del tutto, si complica un po' la vita in questi 10. Balzano complice anche su una chiusura o comunque una marcatura stretta del difensore avversario, non trova l'appoggio in rete. Guida resta ancora prezioso in campo, invece è lui proprio il migliore in campo dei suoi. Palla manda là. Martorana, la prima palla toccata, occhio che è rapido, va dentro da Balzano, non arriva a metterla in rete. Rallenta un attimo il Masai, aprendo sulla corsa di Rivera, non arriva su questa palla, la rimessa laterale per il Cus Palermo. Guida colpito, rimbalzo dal portiere il polone. Motisi, prima di Asare e prima di Salvi. Soluzione sui lati opposti, difficoltà nel costruire gioco nell'Ennaora, che cerca anche un po' di forzare la manovra per portarsi in avanti. Con difficoltà su una difesa attentissima del Cus, che oltre il rischio sul gol è una paratona di Polizzi, poi hanno dovuto fare straordinari. Asare ancora con gamba e qualità. Pupella cambia a sinistra, al 17 Balzano che punta e si accentra. Balzano calcia, vuole il primo, ci ha provato ancora Balzano. Rinvio dal fondo per Lenna, rinvio dal portiere Enna calcio. Pronto a giocare Velardita. Il rinvio è errato, il rinvio è lungo, rimessa laterale Cus Palermo. Rimessa tra le Cus Palermo, che gioca in aria. Balzano l'alza per calciare in porta, ma la manda alta, l'ha mandata alta ancora. Balzano ci sta provando. Mentre c'è un altro cambio ancora per Lenna. Dentro in maglia numero 16 Filippo Arioli. Non abbiamo visto chi ha lasciato il campo. Fuori in maglia numero 14 proprio Federico Almasai, che non ha soddisfatto il suo tecnico dal suo ingresso in campo. Commette fallo Guida dentro l'aria, fallo in attacco di Valerio Guida, 83 sul cronometro. Forse oggi è la miglior prestazione di Guida di queste prime 11. Calcio di punizione per Lenna, che lancia lungo. Federico Scoma difende, non da Polizzi, la voleva Polizzi, non se la sente il capitano e manda via sui lati. Rimessa laterale per Lenna con la partita che ancora viva. Occhio che mancano 6:30. Licata prolunga dentro l'area, Motisi lascia scorrere, Cottone allontana, Balzano non può ottenerla. È rimessa la Lenna. Rimessa la Lenna, calcio. Papa lungolinea, cercando l'8 che non arriva. Licata non riceve e ora imposta, manda là cambiando verso Martorana, anticipato dalla chiusura dell'appena entrato Filippo Arioli al posto del Masai. Rimessa laterale per il Cus Palermo, dove è pronto già Cottone. Altro cambio in casa Cus. È il momento del giocatore mai numero 19, Roberto Pitucco. Quindi fuori Valerio Guida, cambio da copione, fuori il migliore in campo. Al posto di suo posto entra Roberto Pitucco, esce Guida che ha trovato 2 gol. Al suo posto dentro Roberto Pitucco. Prima palla per Pitucco, subito coinvolto nel gioco, difende, la sponda è perfetta per Martorana.
per Mandalà, non per Martorana. Mentre gioca ora Balzano, vuole andare in mezzo, deviazione gialla e verde, calcio d'angolo per il CUS Palermo. Quando siamo negli ultimi 5 minuti al 90esimo. 2-1 CUS. Va a battere Balzano. Destro, Tesi in mezzo, salta Scoma, ci ha provato ancora, ma resta una costante, la pericolosità sulle palle inattive del CUS Palermo. Altra chance da gol, questa volta Fede Scoma, che ha già segnato in casa, all'ultima in casa contro il Carini. Una super partita di 2 settimane fa. È rimessa laterale per Lenna ora, che gioca a lungolinea. Anticipa Di Franco, rimessa da Tralenna che sale progressivamente in mezzo al campo su queste rimesse laterali. Manda la corre in pressione, la fa girare veloce Elena, licata dentro sui lati, controllo un po' lungo dove fa buon lavoro Martorana per riconquistare servendo Randolph Asare che ha ancora benzina per correre. Asare, Martorana, lui è fresco e ne ha, infatti sarà lunga e brucia in velocità l'avversario. Martorana accende il motorino e va dentro, arriva per una chiusura di piazza che la rimette quasi dentro. Di testa Pitucco, velardita, Martorana accende il motorino per il CUS restare ancora lì. Palla spazzata via. Asare, Marco Pupella, chiamata al palleggio, qui non riesce ancora. Ora gestiona Asare, dritto sulla palla, Randolph Asare si fa valere l'unico sottoetà del CUS Palermo, insieme a Cottone chiaramente. Dietro, si ripete. Balzano porta fuori l'uomo. Randolph Asare mette giù col petto per poi spingere ancora. Asare infermabile, poi se la allunga troppo dopo un controllo difficile, trovando una chiusura di Antonio Giunta. Cambia tutto Lenna, non va a sinistra ma da Cottone, piazza ora. 3 più recupero alla fine. 2-1 CUS Palermo con l'obiettivo principale di mantenere il primato in classifica. Asare, Pupella, palla a sinistra verso Balzano che mette perfettamente giù. Andrea Balzano in mezzo sul secondo, Pitucco colpisce ancora, questa volta il tiro è largo, rinvio al fondo, rinvio al portiere per Velardita, per Lenna. Acceleriamo. 2. Piazza, lascia scorrere fuori, è rimessa laterale per Lenna. Metterci ancora un cambio nell'Enna Calcio. Fuori Spallina, il maglia numero 7. Dentro il maglia numero 19. Il giocatore che non ho inserito in distinta. Quindi non posso comunicarvelo. Dentro cambio nell'Enna, dentro il maglia numero 19. Fuori Spallina. Lancia via Asare, Pitucco vuole prenderla, Roberto Pitucco calcia, si ritaglia una deviazione, un calcio d'angolo, gran lavoro di Roberto Pitucco, mancano 90 secondi alla fine, più recupero chiaramente, 1 minuto e mezzo, più recupero, calcio d'angolo CUS, in attesa della chiamata del recupero dell'arbitro. Saltiamo, Duri! Vai, Fede! Pronto ad andare Balzano, cercando Motisi. Poi la ribattuta via e Piazza può allontanare, mantenendola viva però per il CUS nelle zone offensive quando siamo entrati nell'ultimo giro di lancette. Per questi tempi regolamentari. Qualche secondo alla comunicazione del recupero. Restiamo attenti sull'arbitro, non ce la facciamo sfuggire. Al primo tempo l'ha segnata senza comunicarla a gran voce. Non perdiamocela questa volta. Palla dentro, Pitucco difende, vuole andare in mezzo, Velardita
non la vede passare e ha segnato Pitucco, ha segnato il Cus Palermo con una giocata quasi d'astuzia di Roberto Pitucco che la fa passare lì in quello spiraglio che risulta letale per Velardita e il Cus Palermo ora sembra aver chiuso la partita. Cus Palermo 3, Enna 1, segna al 90esimo, la chiude Roberto Pitucco. Fuori guida che ne fa 2, al suo posto Pitucco, che non è da meno, pochi minuti per lui, ma li trasforma in gol. 3-1 il risultato, il Cus sembra aver messo il punto esclamativo sulla partita. 5 di recupero, comunica il direttore di gara. 5 minuti alla fine, si giocherà fino al 95esimo col Cus, che potrà godersi con più tranquillità questi ultimi 5 di gara, dopo il gol di Pitucco. Mentre il Catania vince per 4-1 contro la Vis Palermo, prossima avversaria del Cus e fanalino di coda del girone. La Catania vince per 6-2 invece contro il Ribera. E l'Atletica al momento pareggia contro i New Eagles in casa. Questa una rapida lettura al girone live di questa girone A, di questa 11ª giornata, le partite qui in contemporanea. Avanzata Enna. Martorana vorrebbe chiudere la giocata. E ora salita Cus con Pitucco e cambia tutto a destra verso Martorana, che ha gamba per andare. Cristian Martorana punta e va in aria. Martorana, Velardita ancora. Ci ha provato un'altra volta Martorana. Calcio Mandalà, colpisce l'avversario. C'è un uomo per terra. L'arbitro fischia quando si rialza. Zero a 0 da pratica New Eagles, sì, ve lo posso confermare. Lancia Velardita sul rinvio lungo, in quella meglio di Franco, ancora ottimo sull'uscita, gran partita pure di Franco, ma dell'intero pacchetto Cus. Pitucco vede a destra Martorana, che punta ancora a piazza. Martorana rientra, se la allunga un po', arriva il recupero comodo da parte di un giocatore mani numero 15, che riconsegna il pallone così al Cus, ma che dura poco. Ancora Enna. Martorana se la va a riprendere. Arioli alle spalle. Ribatte via e palla al 19 sulla spinta di Robby Pitucco. Mentre arriva incontro pure Mandala, la palla è verso di lui, almeno nell'intenzione, è verso di lui. Non arriva a ricevere mentre sono passati i primi 2 di questo recupero. Mancano 3 alla fine, il Cus è sopra i 3 gol. Spinge Elena. Gran giocata di Rivera, provando un'imbucata da Salvi, non si intendono i due, non riesce a leggere la buona giocata di Rivera, qui Salvi, e poi la bloccata la Polizia, che invita i suoi a salire alzando il baricentro. Polizzi lancia, vuole Pitucco, giocata incerta del capitano, deve allontanare via, anche riconsegnando la palla agli avversari giunta, ma la tiene in campo Lenna. Giocata di prima, non letta dai compagni. Scoma rilancia via. Pitucco vuole prendere, fa il reparto solo Roberto Pitucco con i compagni dietro al supporto. Pupella, stop raffinato sul tocco, si perde però. Numero su Mandalà, in avanti Licata che cerca l'imbucata dal suo attaccante. Chiusura Cus Palermo. Pupella. Sale Marco Pupella, vorrebbe Pitucco, chiusa quella linea di passaggio, viene chiusa un'ottima chiusura da parte di Antonio Giunta. E ora Rivera. Salvi e Scoma giù. Trattenuto di Franco, sbracciata, fallosa e calcio di punizione per il Cus Palermo. Calcio di punizione Cus. A 1:30 dalla fine. Go. Pupella. Gioca dalle parti di Martorana, che vuole passare, dribbling un po' forzato, arriva una buona chiusura di Piazza, che riesce a riottenere questa rimessa laterale dopo il tocco di Martorana. Ultimo minuto di recupero, sono 50 secondi circa al termine della partita. Il Cus vince per 3-1, mantiene alta la concentrazione, mantiene altissima la posizione in classifica. Primo
con l'Atletica alle spalle in attesa del risultato sia del club che di Calcio Sicilia. Ora Scoma cambia tutto a destra, lanciando in avanti per Pitucco che mette bene giù. Roberto Pitucco, autore del terzo gol, quello che ha chiuso la partita. La tiene un po' troppo, gioca dalle parti di Mandala, mentre arriva pure Pupella. Mandala passa, c'è stata una deviazione e così, deviazione giallo e verde, calcio d'angolo per il CUS Palermo. All'ultima palla di questa partita, calcio d'angolo CUS. Ultima palla di questa 11ª giornata per queste due squadre. Giocata corta. Martorana trova il dribbling. La manda là. Facevo confusione tra i due oggi. Motisi ha già il fischietto in bocca, l'arbitro continua a giocare, si incattivisce un po' la partita al finale, fa prima fischiare 3 volte il direttore di gara e mandare le squadre negli spogliatoi. Il CUS vince per 3-1 con un po' di sofferenza all'inizio, ma riesce a ribaltare il tutto e segnare questi altri 3 punti. CUS Palermo 3, Enna 1, rimonta il CUS, resta ancora prima in classifica per questa settimana. Io vi ringrazio per la compagnia, per la visione e per la passata insieme. Un saluto alla prossima da Filippo Alongi. Godiamoci i ragazzi che arrivano. Alla prossima, buona Immacolata, buone feste!